che bello mio, scusatemi un momento, prima di dirvi addio, a voi mi presento. Silenzio, Pulcinella, non turbare la pace dei morti. Morti? E che sono sti morti? Io mi metto a paura dei morti. Non temere, Pulcinella, siamo in un museo, vedi? Qui sono custoditi i ricordi di un mondo che non è più. C'è anche il tuo re Ferdinando. Amava tanto ridere alle tue tirate buffonesche. Ora non è che una povera maschera senza vita. Come te, Pulcinella. Semplici oggetti da museo. Tu che cangre dici? Io sono vivo e voglio far ridere ancora. Oh, padre Rocco mio, vicino in cielo voi come conoscete e che siete santa, Pulcinella non muore mai. Pulcinella e Napoli. Povero Pulcinella, era questa la tua Napoli, capitale di un regno favoloso dove ogni avvenimento era un pretesto per fare baldoria. Non ti riconosci tra questa folla delirante? È il 3 ottobre dell'anno 1839 e Sua Maestà Cattolica Ferdinando II inaugura la prima ferrovia europea Napoli-Portici. Città di traffico e di feste, dove la miseria e il fasto si davano allegramente la mano. Tutta una vita ormai catalogata nelle vetrine di un museo. Di quel mondo felice eri tu, Pulcinella, il vero re, in un piccolo regno che durò oltre un secolo e si chiamò Teatro San Carlino. Gli dettero vita geniali attori, commediografi fecondi, scaltri impresari, eredi diretti della commedia dell'arte. Ma l'attore che doveva rendere immortale la tua maschera e reggere lo scettro della risata venne per ultimo. Figlio di Don Salvatore, a sua volta celebre Pulcinella, e di Donna Peppa, impresaria di un baraccone nelle vicinanze del porto. Il suo nome era Antonio Petito. Alle sue recite accorreva gente d'ogni categoria. E prima ancora che si alzasse il sipario, il pubblico già si divertiva mentre un'orchestrina, non sempre intonata, eseguiva l'introduzione d'obbligo. Anche il re qualche sera lasciava le cose di stato e si recava alla chetichella nel regno di Pulcinella, mescolandosi tra quella gente semplice che rideva schietta. Quando si bella, cielo benedica, pare una primavera spampanata, pare la rondinella quando vola, tanto è bella sta figliola. Pulcinella, ne, Pulcinella, non vuoi mettere piede alla ragione, dica i soffanza, e se ma vota ne, tu non sa ciammacca lo cuppolone. Io sono ricca, tu si bella, io tengonza e ciancia hai tu. Vota a me che la faccella, nella mia, non posso più. Leva, leva, che faccia tosta, rossa rossa mi fai fa. A pernice, cioccioletola, a giritta, sai qua. Altala, abbassate le arpi, qua ci sta il primo guappo della sanità. Ah sì, chissà quanta causa ha ricevuto fino a qua. A me questo pesa, lasciatemi, quando lo lavo a capo e me ne faccio un pomo per il mio bastone. Bum, bum, che arriva da là, non mi dai. Siete tutti morti, sotterrati e ridotti in cenere. Questo baccalà! Oh, è stocco fisso! Questo baccalà! Silenzio! Bum, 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 bum! A spada da adesione! Tra Pulcinella e i suoi compagni d'arte incalzava una vera carica di battute a soggetto in un crescendo di irresistibile ilarità.
Era una felicità che accompagnava fino a casa gli spettatori. Finché una sera si recitava La Dama Bianca. Il celebre Pulcinella era un po' stanco e svogliato. Presto però si riprese attaccando una delle sue solite filastrocche a soggetto che colpivano nel segno. Piano! La Dama Bianca non permette la chiappa biminus. Anch'io sento nelle vene l'amoroso mio sangue acceso dalla femminile beltà. Anche a me queste peregrine bellezze scuotono tutta l'ossatura dei nervi. Oh, barbari, mi volete vedere morto? Ma no, arrestatevi! Io morto. Oh cielo, in considerarlo solo sendo da brividirmi tutti i 9 calli che ho in sacca e i tornesi passano in seno agli 3 callucci. Quella sera il pubblico rideva e applaudiva più del solito e non si accorgeva che sotto quella maschera buffonesca la vita, tragicamente, abbandonava Pulcinella. Colpito da paralisi cardiaca, Antonio Petito moriva sulla breccia. Il palcoscenico era stata la sua culla, esso fu la sua tomba. Era la sera del 26 marzo del 1876. Napoli mise il lutto. Poco dopo, anche il Teatro San Carlino andava distrutto. Pulcinella non faceva più ridere. Ma non si rassegnano i suoi compagni d'arte come lui imprigionati in un museo e lo invocano. Pulcinella, non ce la sa. Pulcinella, core mamma sua. Non abbandonare la palumella tua. Pulcinella, anima sensibile, non resiste agli amorosi richiami e fugge dal museo dove il tempo lo ha relegato. Lo accompagna un canto dolce e ingenuo di una delle commedie più care al suo pubblico, La Palumella. Raggiunge Napoli nel vano tentativo di rallegrare ancora quel suo popolo che da tanto tempo ha perduto il gusto di ridere.